Giovanna era seduta a sognare nella sua stanza, che si affacciava su una strada trafficata in uno dei quartieri di Napoli. C'era una piccola pizzeria alla fine della strada, gestita da un giovane muscoloso e affascinante di nome Ciro. Ogni volta che i loro sguardi si incrociavano, Ciro le sorrideva e Giovanna immaginava sempre una cena romantica con lui. Un giorno, decise di prendere l'iniziativa. Prese un bel respiro e, con il cuore che batteva come un tamburo, scese le scale e si diresse verso la pizzeria. Dentro, il profumo della pizza appena sfornata era delizioso. Ciro la vide entrare e gli occhi gli si illuminarono. «Ciao Giovanna, cosa ti porta qui oggi?» le chiese con un sorriso. «Ciao Ciro Stavo Pens!» Iniziò, ma fu interrotta da un enorme crash proveniente dalla cucina. Ciro si scusò e corse a vedere cosa fosse successo. Giovanna rimase sola al bancone, cercando di scacciare la goffaggine di quella situazione. Con il suo solito spirito curioso, decise di dare un'occhiata in cucina. Girato l'angolo, fu accolta da uno spettacolo caotico. Un'enorme montagna di mozzarella si era rovesciata sul pavimento. Ciro stava cercando di rimettere tutto in ordine, ma ogni passo che faceva sembrava peggiorare la situazione. Giovanna scoppiò in una risata incontrollabile. «Mi dispiace, non dovrei ridere, ma è davvero troppo», riuscì a dire tra le risate. Ciro, infarinato dalla testa ai piedi, le fece eco di soppiatto. «Beh, almeno hai trovato un buon motivo per ridere». Con la mozzarella ormai ovunque, Ciro decise che era inutile cercare di salvare la serata. «Ho un'idea», disse. «Che ne dici di un picnic improvvisato sul tetto? Ho una riserva segreta di pizza che possiamo godere con vista su Napoli». Giovanna accettò con entusiasmo e i due salirono sul tetto con una scatola di pizza e una bottiglia di vino. La serata si trasformò in un momento magico sotto le stelle, con la città illuminata ai loro piedi e una pizza eccezionale tra le mani. Morale della storia? A volte le cose migliori arrivano quando tutto sembra andare storto. Buon appetito e amore improvvisato!